Non lo so, sarebbe... da farlo più L'accetta sangue. qual è che c'hai di... No, io ho una cosa che può fare la cicca, vediamo un po' se ti piace come suono, se no Gianluca smonta. Vediamo. Vedi? Quello va bene. Attenzione alle mani, che ti spacchi. Non vorrei che ti lasci le dita immolate al Anche filo. perché devo lavorare io. Vai. La faccio a vuoto Gianluca? Le faccio a vuoto? Dai, vado? Ok, metti a posto te? Metti a posto te? Guarda così. Che dici? Così è meglio, se lo fai così è meglio, però vedi tu, non... Dai, fanne un'altra, scusa, vai. Sei Dai. tu che me l'hai proposto, eh? Te capitante, Sì, così è più sordo e Va bello. bene, vai. Sì, Sì. Vado? poi c'è un'altra, quando viene ucciso l'uccellino lì, quello fa con l'uccellino. Allora Sergio, che mi dici? Questo lo metto su internet, eh? Sì. Che mi dici? Sei contento? Senti, dunque, poi ci abbiamo, vediamo un po' che ci abbiamo, vediamo un po' che ci abbiamo. Perché se Alt- questo qua, senti un po' questo qua per forza, che va bene. La roba qui. Perché cos'è questo? Perché cosa? Fate dire su il coso. Ah, perfetto, sì. Più veloce? Ottimo, ottimissimo. Per quando passa Quando sul... passa su. Senti, ma questo qua pure i legnetti devi fare, che devi fare? No, Qua, che cosa? alla fine quei legnetti là, no, che servono. No, quello No. perché sa tanto di quel rumore. Va bene, ok. Andiamo avanti, va. Vabbè, sta a mettere a posto.